Buongiorno, bellissime anime, sottofondo c'è il vento freddo. Oggi leggerò una mia poesia dal titolo Inverno, i miei passi nella neve sono for come silenziose, come i tuoi occhi su di me, come le tue mani, come i fiocchi sul viso, arrossato dal freddo. Gli alberi spogli dormono e sognano di prati verdi e di vita attorno. Il ghiaccio brillante rende il paesaggio fermo. Qualche uccello lontano vola e dal ramo cade la neve. Il silenzio e la pace sembrano avere il sopravvento. Nel bosco vicino al paese del fumo lascia i comignoli. e alzandosi piano nel cielo grigio, li saluta leggero. Anime che si scaldano da questo inverno appena cominciato. Per le anime, la poesia è finita, oggi ho messo la candela, la danza della fiamma è bella da vedere, ci si incanta a guardarla, la sua danza. Belle anime, adesso vi saluto e vi rimando al prossimo video. video per servirevi.